Musica 70 Destra 3 Veloce Secca Piena Fidati 80 Sinistra 4 Gira Fidati 80 Sinistra 3 Occhio Per Destra 3 Che gira Diventa 4 Prima del giallo Diventa 4 Prima del giallo 50 Destra 4 30 Sinistra 3 Occhio E destra 4 Per tornante sinistro E Destra 3 Doppia La seconda piena La seconda piena Per sinistra 5 Per destra 4 Per sinistra 3 Vai 70 Tornante destro Lascia 50 Destra 3 Secca Piena 70 Sinistra 2 Lascia E sinistra 3 Piena 60 Destra 3 Vai Secca Quasi piena 70 Sinistra 4 Occhio Lunghezza 60 Per destra 3 Occhio Secca 70 Sinistra 4 Lunghezza 70 Tornante destro Per tornante destro E destra 4 E destra 4 E ritarda di 60 Sinistra 4 Occhio piena Fidati Per destra 5 Ritarda di 30 Sinistra 2 Per destra 3 Veloce Lunghezza 70 Destra 3 Veloce Lunghezza 70 Per tornante sinistro 70 Destra 3 Doppia Unica Destra 3 Doppia Unica 70 Destra 5 Secca 80 Sinistra 3 Secca E destra 2 Per sinistra 4 Lascia 50 Sinistra 3 Vai Secca Unica 70 No Destra 4 Lunghezza 70 Destra 4 Lunghezza 70 Sinistra 3 E ritarda di 60 Destra 3 Secca Vai Destra 3 Secca Vai 60 Sinistra 3 Vai 70 Sfiora Destra 4 Pieno Sfiora Destra 4 Pieno Per sinistra 4 Lunghezza 60 Per destra 3 Vai Secca Fidati Lascia 70 Destra 3 80 Sinistra 3 Vai Sinistra 3 Vai 80 Ritarda di 40 Destra 3 Secca Vai Destra 3 Secca Vai 60 Destra 4 Lunghezza 70 Per sinistra 3 E ritarda di 50 Destra 3 Occhio Secca Per sinistra 4 Piena Per destra 3 Vai Secca 60 Destra 3 Vai Secca Per sinistra 4 Piena Lascia 70 Per sinistra 4 Piena Lascia 70 Sinistra 4 Piena Per destra 4 Lunghezza 70 E sinistra 3 Occhio secca 60 Sinistra 3 Occhio secca Sinistra 3 Occhio secca Per destra 4 Piena 70 No Destra 3 Lunghezza 50 Per sinistra 3 70 70 Sinistra 4 Per no Destra 1 No Destra 1 100 vista Sinistra 3 Sinistra 3 Lascia E sinistra 4 60 Stai largo dalla tua Destra 2 Sinistra 4 60 Stai largo dalla tua Destra 2 70 Sfiora Sinistra 3 Secca 50 Sinistra 3 Vai secca 60 Destra 4 Occhio lunghezza 70 70 Destra 6 80 In fila Sinistra 4 Secca Per destra 3 Occhio Stretta Secca 70 Destra 3 Secca 100 Sinistra 3 Lascia 70 Sinistra 3 Vai per destra 4 Piena 60 Sinistra 3 Veloce Destra 4 Piena 60 Sinistra 3 Veloce Per destra 4 Piena Lascia 70 In fila Destra 3 Vai secca Affidati Per sinistra 4 Piena Destra 3 Aspettami Sinistra 4 Destra 3 100 Destra 4 Secca Piena E sinistra 5 Piena 60 Destra 4 Secca E sinistra 4 Velocissimo Lascia Piena 80 Sinistra 5 Piena Lascia 600 Diventa 3 Occhio doppia E Destra 4 Veloce Piena E sinistra 5 70 Destra 3 Occhio E sinistra 3 Vai fidati 80 Sinistra 3 Vai fidati 80 Sinistra 3 Veloce Per destra 3 Per sinistra 3 Vai Destra 3 Per sinistra 3 Vai E destra 3 Occhio Lascia 60 60 Destra 4 Lunghezza 60 Per inversione Sinistra 70 Sfiora Sinistra 4 Piena 80 Sinistra 5 Secca Piena 80 Sinistra 4 E destra 3 Secca 70 70 Sinistra 3 Diventa 4 70 Destra 3 Secca 60 Destra 3 Occhio E 3 Vai Occhio E 3 Vai 70 Ritarda di 60 Sinistra 3 Vai Lunghezza 60 E destra 2 70 Sfiora Sinistra 4 Secca Piena 70 Destra 3 Sfiora Sinistra 3 Occhio Sinistra 3 Sinistra 65 Sfiora Destra 3 Vai Sfiora Destra 3 Vai Stop Bravo Andrea Bravo Ebbis